Buonasera. Stefano, ci sei? Buonasera a tutti. Eccomi presente. Eccoci qua. Nicola, buonasera a te, buonasera agli ascoltatori. Ciao. O buongiorno, o buon pomeriggio, perché non sappiamo loro quando lo ascoltano. Certo, ecco. Comunque, insomma, saluti a tutti, ecco, in generale, e quindi ben ritrovati in questa trasmissione di Radio Cromatina, Nico Caputo Show, musica e passione, by Nico Caputo e Stefano Monteforte da Siracusa e Nico Caputo da Napoli. E siamo a Carnevale, Martedì Grasso. Stefano, che ci dici di questo Martedì Grasso? Il Martedì Grasso, guarda, andrebbe un po' cancellato perché bisogna un po' dimagrire. Questo sicuramente. Allora, il Carnevale, la maschera, il Carnevale Venezia, il Carnevale Rizzone, il Carnevale Acireale, il Carnevale ovunque, il Carnevale in Brasile, il Carnevale è la festa per fare sì che almeno in quel tempo, in quei giorni, ci si maschera e perciò si è altro da sé, si differenzia, si diventa qualcos'altro, e la maschera aiuta a tirare fuori quello che normalmente nella vita quotidiana di tutti i giorni abbiamo, e per cui le maschere hanno il senso sì di una copertura della persona, ma anche un senso di entrare in un personaggio diverso. È chiaro che poi, insomma, esistono pure i carri, i gruppi mascherati, i titoli, e si festeggia il carnevale nelle scuole, soprattutto con i bambini, nelle scuole elementari e anche nelle scuole medie ancora si festeggia. Ci stanno i bambini a Napoli sono vestiti come Maradona, per esempio. Ne ho visto una foto girando. Sì, a Napoli sicuramente, sì. Maradona è stato l'idolo, insomma, di Napoli negli ultimi anni, insomma, e sicuramente è ancora in molti questa figura. E vabbè, diciamo che comunque, insomma, questo carnevale, in effetti, insomma, questo mascherarsi, è, come hai detto tu, insomma, significa che, insomma, ritrovare qualcosa che noi stessi, dentro di noi, insomma, vogliamo essere. È giusto per gioco, giusto per divertirsi, insomma, per divertimento. Ecco, per esempio, noi ci vogliamo divertire, non lo sapevamo che ci volevamo divertire, e abbiamo messo su questa trasmissione, che poi già c'era, la Nico Caputo Show su Radio Cromatina, per divertirsi e fare divertire anche i nostri amici, le nostre amiche che sono nell'ambito musicale, artistico. E noi tentiamo di farle emergere, di stare, insomma, insieme a loro e vedere anche la loro crescita. Certo, sicuramente. E vuoi dirci qualche proposta poetica stasera? C'hai per caso una proposta poetica, Nicola? Dunque, che ne so, io posso fare un estratto di Nascita, l'estratto del canzoniere di Petrarca, dei versi che sono anche abbastanza noti, e sì, posso recitare questa. Va bene, allora andiamo con questi versetti, dai. Buon ascolto a tutti, Stefano Monteforte che ci recita. Chiare, fresche e dolci acque del Petrarca. Ove le belle membra pose colei che sola a me pardonna,
gentil ramo ove piacque, come sospir mi rimembra, a lei di fare al bel fianco colonna, erba e fior che la donna leggiada ricoverse con l'angelico seno, mere sacro, sereno, ove amor degli occhi il cor aperto. Date udienza insieme e le dolenti mie parole. Sempre bravo, bravo narratore, bravo oratore, Stefano Monteforte. Un piccolo cenno breve così, perché Petrarca è nato nel 1304 ed è morto nel 1374, e appartiene al dolce stil novo, coetanea di Dante Alighieri, e va bene. Vabbè, comunque solo un accenno. Ce n'è un'altra qui, a me piace molto. Se vuoi la posso dire, Nicola. Vai. Solo e pensoso i più deserti campi vo misurando a passi tardi e lenti, e gli occhi porto per fuggire intenti ove vestigio man l'arena stampi. Altro schermo non trovo che mi stampi dal manifesto accorger delle genti, perché negli atti d'allegrezza spenti di fuor si legge come dentro avanti. Io mi credo ormai che monti, piagge, fiumi e selve sappiano di che sempre sia la mia vita che ce l'ha dal cuore. Ma pur che aspre viene selvaggio cercar non so, l'amor non venga sempre ragionando con me e Dio con lui. Bravo Stefano. Adesso grandi applausi. Stavo pensando, dico, ma Wendy non l'abbiamo manco presentato. Ma infatti, non l'avevo vista, stava nascosta, non so, si stava forse. Ah, sì. Infatti è vestita da carnevale stasera. Dici Nicola, com'è vestita? Che maschera ha scelto questa? Ha scelto la diavoletta, è tutta rossa, con la coda. Ah. Si è vestita da diavoletta. Che vuoi fare? Bye. È qua tutti in mezzo, no? brava Wendy. Allora Wendy, senti, anche se tu l'italiano lo capisci, vero? Sì. Lo capisci, però non lo parla. Bye. Ecco, visto che ci abbiamo, come dire, qua il dolce stil novo, io poi non vorrei dare delle imprecisioni, ma insomma, per dire, Dante Alighieri è nato nel 1265 del motto nel 1321, per cui sono conosciuti con Petrarca. E allora a Wendy dedichiamo questa. Un'altra poesia? Sì. Allora. Sì, magari. Allora, buon ascolto. Gentile. Che la vuoi presentare? Sì, vabbè, buon ascolto, Stefano Monteforte. Dalla vita nobile di Dante Alighieri, ecco. Dante Alighieri, buon ascolto. Tanto gentile e tanto onesta pare la donna mia quando ella altrui saluta, con mia lingua deve tremando muta e gli occhi non l'ardiscono di guardare. Ella si va
sentendosi laudare benignamente d'umiltà vestuta, e par che sia una cosa venuta da cielo in terra un miracolo mostrare. Mostrasi si piacente a chi la mira, che dà per gli occhi una dolcezza al cuore. Vender non la può, non la prova, e par che dalla sua labbia si muova uno spirito soave pien d'amore, che sta dicendo all'anima sospiro. Ok, era tutta dedicata a Wendy. Bye bye. È contenta, dai. E va bene. Io sostengo, Nicola, che leggo poesie, naturalmente poi questo è un grande super passato, direi, un super passato. Se siamo nel 1300, considera che sono almeno un 700 anni che sono passati. Però sono il sonetto in particolare, a me ha colpito sempre, perché un po' è l'impostazione della canzone, no? L'impostazione della canzone che ora, comunque ora che altro, comunque che la canzone alla quale siamo abituati, con il rima, il ritornello, il refrain, eccetera, eccetera. E l'impostazione della canzone, secondo me, parte dal sonetto, quartine, due quartine in genere e due tercine. E ci viene questo qui dal Medioevo, viene descritto generalmente come nera cupa, e invece tale non era, perché insomma c'erano delle risorse poetiche, non a caso Dante, Petrarca e Boccaccio nascono in quel periodo, e ognuno ha dato il loro contributo. Sicuramente. Mi sa che stiamo spostando troppo sul letterario, anche se è molto divertente. Sì, veniamo un po' più ai giorni nostri. Ecco. Cominciamo ad andare verso gli anni 50, gli anni 60, quando c'era un gruppo di Napoli che si stava formando, stiamo parlando del gruppo storico di Napoli, del nostro carissimo amico Giuseppe Savarese. Willy, e ci ascoltiamo una canzone che ha scritto proprio lui, che si intitola Vieni tesoro. Willy ed International. Con un salto di 700 anni, sì. Willy. E siamo qui agli anni 60, cioè i primi metà anni 60. Buon ascolto. Vieni tesoro, sulla collina andremo a cogliere fiorellini, là nel boschetto nessuno ci vedrà, e sull'alberca ci sdraieremo tutti e due, e guarderemo le formiche sul terreno, staremo attenti a non schiacciarle, le guarderemo. Bravo, bravo Willy, l'International, il tuo gruppo. Sì, questo era il nostro, diciamo, ingegnere elettronico che poi fa rockabilly e fa questa musica tutta sua. Sì. Ma non solo. Questa era una sua cosa inedita, insomma, che ha scritto lui, però fanno anche delle cover tipo come questa qua. We're back up in the woods among the emerald greens. There stood the long cabin and the heart and food. Well, it's a country boy and the journey of the moon. We'll never ever learn to read or write so well, but if we play his guitar just and you ring it as well. Oh, go, go, Johnny, go, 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 Johnny, go, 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 Johnny, go, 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 go
engine in proceeds, sitting in the shade, strumming with the rhythm that the driver made. People passing by, they stop and say, oh, my bad, I'll leave it, but people can play. Go, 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 Johnny, go, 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 Johnny, go, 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 Johnny, go, go, go. Bravissimi, bravissimi. Johnny B. Goode, veramente bravi. I Willy ed International, un gruppo veramente molto affiatato, musicisti molto bravi. Sei Stefano? Sei ancora lì? Sì, certo che sono qui. Sto ascoltando quello che dici tu, praticamente. Sì, sì, sì. È interessante, Willy, che ha anche un'età avanzata, è ancora in piazza, come si può dire, perciò è un incoraggiamento anche a chi, come dire, vuole tentare, vuole provare a stare con la sua propria musica e avere... così, diciamo che la musica fa bene, insomma, e mantiene giovani, dai, fa bene, diciamo, e mantiene sollevati, sì, sì, di quelli là che generalmente questi periodi si vedono in giro, e non parliamo di cose brutte, perché sennò diventiamo tristi. Nicola, proponesti qualcosa di musicale che ci dici tu. Qualcosa di musicale che ci tira su, e vi posso proporre, siamo a Napoli, una tazzulella e caffè, cantata da... Ma aspetta un attimo, Nicola, prima che metta la tazzulella e caffè, posso fare io una richiesta così in diretta? Se trovi, che so, Brasile, va bene, nel frattempo te la cerco, adesso ci mettiamo... ci sentiamo la tazzulella e caffè, cantata da me e Nico Caputo e Gennaro Raimo. Allora li presento io. Okay. Gennaro Raimo e Nicola Caputo in a tazzulella e caffè. Thank you.
Artisti di scoglio napoletani che si spigliano nel caffè con la musica, ma che bravi! Diciamo che è stato un'improvvisata, insomma. Beh, ma sappiamo bene che l'improvvisazione è un tentativo. Questo laboratorio, certo, è un laboratorio. Questa laboratorio è un laboratorio dove si sperimenta. Perciò, sì. E lui suonava la chitarra e io ero alla tastiera qui. D'accordo, allora mi hai fatto una richiesta, eccola che ti arriva sul secondo binario. Sì, è carnevale. Eh sì, buon divertimento. Siamo in Brasil. Direttamente da Rio de Janeiro, Brasil. Samba do Brasil. Eccoti accontentato, Stefano. Che bella, grazie Nicola, grazie. Sei stato proprio efficace e immediato proprio. Come ricercatore hai un futuro. Grazie, grazie. Farò il ricercatore all'università, sicuramente.
Beh, ci stanno le università on the street, come dicono, sì, negli Stati Uniti. Certo, che quella è un'ottima la strada dove è un'ottima università, quella l'università impara a stare insieme agli altri, ad essere cordiali e a dare gioia, allegria, certo, senso delle cose, e non necessariamente il conflitto che ci deve animare, ma si può animare anche un animo gioviale, simpatico, divertente, un poco di leggerezza, credo che non faccia male a nessuno. Sicuramente, sicuramente è un'ottima scuola, insomma, la strada, vivere la gente, vivere le persone che fanno parte della nostra umanità. Ok, Stefano, allora come proponi di continuare questa trasmissione che appena, insomma, abbiamo passato la mezz'oretta, sì, se abbiamo ancora, insomma, ancora un'altra mezz'oretta, e facciamo una carrellata degli nostri artisti. I nostri artisti, sì, certo. Magari quelli che nelle scorse trasmissioni non l'abbiamo fatta ascoltare. Partiamo magari da un... dimmi tu se ti ricordi qualcuno che non abbiamo fatto ascoltare. Giuseppe Sbriglio, per esempio, non l'abbiamo fatto ascoltare. Sì. Claudio Corona, il tenore, sì, il tenorino siciliano che anche musica metal, per cui poi ne parleremo, perché più avanti lo porteremo in trasmissione, lo chiamiamo magari a Firenze, dove vive attualmente, però è uno dei terzi cantanti metal italiani, ecco. Sì. Ora, come dire, musica metal è una musica, come dire, per giovani, ma insomma, può piacere o non piacere, però tra i nostri artisti abbiamo qualcuno che emerge nel proprio genere musicale. Ma Giuseppe Sbriglio è anche un tenore, giusto? Esatto. E allora ascoltiamoci una sua performance a cappella, una voce, solo voce, Giuseppe Sbriglio, Se la pupilla inferma. Buon ascolto. Se la pupilla inferma non può fissarsi al sole, colpa del sol non è, colpa del sol non è. Colpa è di chi non vede, ma crede in ogni oggetto, quell'ombra, quel difetto, che non conosce in sé, ma crede in quell'oggetto. Quell'ombra, quel difetto, quell'ombra, quel difetto, che non conosce in sé, che non conosce in sé. Se la pupilla inferma non può fissarsi al sole, colpa del sol non è, colpa del sol non è. Colpa è di chi non vede, ma crede in ogni oggetto,
quell'ombra, quel difetto che non conosce in sé, ma crede in quello già. Quell'ombra, quel difetto, quell'ombra, quel difetto che non conosce in sé, che non conosce in sé, che non conosce in sé. Grande voce di tenore Giuseppe Spriglio. Sì, silente. E poi l'ha fatta questa performance proprio sull'immediato, nel giro di un'ora. Si è scaricato il pezzo che non conosceva, se l'è letto e l'ha cantato, perché lui legge la musica e il canto, perché ha studiato canto, e dunque, come dire, è una improvvisazione abbastanza interessante, un po' più alta, sicuramente, diciamo, del mio livello. E poi c'è una compagna pure, che Claudia Corona. Claudia Corona. Vogliamo ascoltarla? E perché no? Perché no? Allora ascoltiamoci la compagna di Spriglio. Claudia Corona in Adoramus de Christi. Buon ascolto. Claudia Corona, bella voce, una bella performance, anche magari che è un po', non è adatta a questa sera, magari che è una sera di carnevale, ma c'è, insomma, voglia di fare baldore, voglia di divertirsi. Ma non dobbiamo fare per forza cose che c'entrano, cioè anche cose che non c'entrano, voglio dire, che il periodo che viviamo è fatto di più punti di riferimento, non c'è un unicum. Infatti, questo è anche vero. Diciamo che siamo a chiasse, siamo un mondo fatto a chiasse, piccole chiasse, che sì, in qualche modo cercano di aggregarsi tra di loro. Siamo in una fase di cambiamento, e perciò come questo
bisogna anche descrivere quello che riusciamo a intravedere nella parte sommersa, quelle qualità che hanno necessità di emergere, che hanno necessità di differenziarsi, di attuarsi, quelle qualità umane e artistiche, perciò di espressione di se stessi. E io sto preparando sul piatto qua un nostro artista che fa il rap praticamente, John C. Francis Rose. John C. Francis Rose, ce lo ascoltiamo. Questo canta in inglese, in genere in inglese, poi dicono un sacco di parolacce che poi tanto dicono, vabbè, tanto non le capiscono. Però se, come dire, le parolacce ogni tanto vanno dette, ma ogni tanto, ma insomma, contare un dialogo sul turpiloquio sicuramente no. Lo sappiamo benissimo, però il rap in genere è così. E questa canzone si intitola Rap Pussy Good. Ok, ce l'ascoltiamo. John C. Francis Rose. Buon ascolto. I am ready for the pussy revolution. Nan, I'm ready for the pussy revolution. Nan, I'm ready for the pussy. I'm ready for the pussy. I'm ready for the pussy. Enjoy the pussy. Ma John will lose his joy. The public spin some republics. But cream Jurassic sex machine. So much genius. Be lying if you're like on Facebook. Fucking true. Cause I try for step. Cause don't forget. I'm having that question. If you don't see what I mean, it's BGM fancy. Che pensiero. Apology like the gravity. Apologize my time like real life, you're free. It's about the one true life. We'll joke everybody with different identity. With the help of divine, you'll be super giant level. Italian pussy, pussy always on my mind. Okay, pussy on my mind, I'm an inventor. I invented the pussy, it's messed in mods. And less and more than dead on this face on the base. And sign your revolution, smoke that pussy. It's a pussy cat, pussy step, pussy chef. And pussy snack, and pussy snack. It's something like Carmen, no pussy spocchiacca. And I lump tobacco, it's me a cigarette. And give you a shot, my past. I've ever dreamed my pussy lamp for a skeptic. Tu fosse in fretta, I collapse that day. In a lifetime, I feel made you wild. With a pussy, e turn on the light. And fuck tonight, your rap is a child. I'm banned against the devil, against your head. I should miss the way, get fine. I'm purple on your even, a stranger's way. Look, you miss blonde, I should make on the moon. I smoke sun, come on, the board, the point. Yo, something all la line, I see. Something civil, I'm stallion, only yo. Genius of the gun, giallo di nande, the pioggia. Già fa, I got the leg of the walls. I grab a spot, and there's a love for it. I didn't check off, credibility like this, nel rap. My blood in a stone. For the issue I'm free. Congratulation fame. If it's gone, my mind is a phone. I was just an MC. No more I'm Jones. Used to invite. Swing your voice. Even your device. I'm in a vice. Vice city. Don't invite to advice. I went to school near a vice. Vice. I'm standing in a vice card. National square. Direction accente. I say fuck your mother. At times I'm a bad person. One just a fan. With new friends. My lunch ain't dead. I'm reading garçon. To not comprehend fan. You don't understand. Cause you don't feel no sentiment. Long John Flower. Fox for somebody. Spit fox for others. His knowledge. But I think that face tell. I'm not that one moment. This language. That is world language and body language. Just that I hope the EPP pura hippo time will come. Everybody say welcome in one beat time. Love will be the life of my DJ flower. You firewall mermaid Las Vegas Malaysia Tiger. Big woman dream sleep. Sono sound. It's only a sonno night. Good night. Goodbye. Oh, have good sound. They push your D. Don't have a push your D. Why you wanna pay a bitch? Please. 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 I am ready for the pussy revolution. Oh shit, strunzo mundet. I'm ready for the pussy revolution. My pants and other leg in my head. Touch it with pain, can't sleep well. Something divine catch me. We are rappers, we are all cool. You come such a good feeling with me. I say welcome. I love you something like a vine. And beats it up to be happy with a star. I have fun, just live for passion. I love the world, I'm friends of this. Not mask and the real art. All the words I ever brought, I brought them with love and harness. Excuse me for my bad pronouns, but I'm Italian. Inside the grammar of phonetics. Only that's the metrics. Music, imagine for the pussy. I'm always here, the low gentle ladies. In the voice like baby, please call me crazy. Need advice for understand. I'm ready. I told you one more time. I'm only a baby myth. Chalk my penis left like pussy. You know what's up, but you know inside
by the sex evolution, say sorry. But then a pussy was like a sun in the sky. This is punch like a pussy, like literature. Pussy side when Sean Steen, that don't match you. Fucking with good weed, spit pussy, dirty you. See, come in my bed and check up pussy feta. Yeah, my dick on your leg, I legalize the bed. I can't fuck in my nets, I can pussy fascia. Pussy has young ass, I can fuck for fascia. Pornography teach the money aggression. A little bit box, a pussy, some vibration. Pit night, lion pressure, jet lesson on my Jackson music, just a passion. You bring your dad direction, feel powerful and sexy with my ladies on my legs. Show me your pussy, get girl, let it. Funky with the sunbeam like panic. The mirror, see that you're pretty, your body's feel like my daddy, lady. Okay, so I'm not ready for heaven, baby. Wanna marry my girl in Las Vegas, maybe in a few days, I'm less lost. I feel fucking stupid with lots of paranoids coming in my head. I feel alone with others, friends, with everybody's scared. Cause we've no job, we feel my pain. I need a girl to love her, not for a pussy, but for a world visualization. A dream, a metropolization, passion. It's monopolization, between nation. For understand, cosmic lesson, my language is not depression. Ready for going to infinity square, I'm guys to the station. No solo somos juntos como dos latinos. Oh yeah, that's a good beat for some my song. Non solo che tu crei, tu soy, porque yo también. Non sé que soy, no tengo el corazón. El sexo que hace miedo, ma mi amor, sueño de mi vida. Yo soy nada, yo no soy un repaso, solo un hombre que tiene una vida imperfecta. Memorable, mi comunicación, mirame como te miro, pero no mirarme, no gozo de guerra. Mi amor, otra vez, nuestro amor parece una película de De Niro. Lo que pienso es verdad, no lo digo, lo escribo. Tengo falta de dos amigos, necesito ser a mi dino en ese giro. Soy un hombre primitivo en el rap latino, ne mal medio. Soy un tipo tranquilo, pantera y patatina. La mia estate è convolgente, beats sconfacente. Tra facendamente mi trovo fra la gente, credimi perdente. Maybe poi G, it's the only thing that didn't annoy me. What I mean, music relax me, what taught me, believe old school, alien consciousness. What's talk, non so che bene niente, I don't understand. Well, sta slang, ultra language, slang of passage. Movement by the cell to the ground. This is really underground, because in every verse I put we survive it. And the politician will die. I'm a liar, motherfucking lamb, body in a fire, Jordana, Bruna. Got the power, say that the sun is the sun. And the sea is the sea, motherfucker, bad police. They wanna kill green minds, and they don't know rights. Metro Neapolitan style, cash beat, best and rhyme. Fuck bitch, in pride on your chest. Somebody wanna ask, somebody wanna listen. See the street is something mysterious, something true. On the clock, on the clock, you and me and Kirkie. The short leg, deep punches, angry face. On the base in California, Jimmy or the sun. All those lost for chilling in the motherfucking beats. If you walk all the times, get call your life normal, bitch. Sucking normal, we got ya. We don't need that education, we need more space and freedom for survival. Speed of gravitation, I will be the power of love. Come on, baby, come on. Do me the training for love, that's like a sign, my good man. I've never used a gun since I was a child. Jim Beam sings, I can find my rap peace place. For that, I say fuck, fuck everybody, fuck your mother, fuck the world. I just wanna love somebody that used to know my dreams of love. That now I can know, because I'm bull. Don't know why I am, I'm bull. I don't know what I am. I'm just a pussy lover. È un autore che sentiamo per la prima volta a Radio Cromatina. Sì, sì, no, già l'abbiamo ascoltato qualche volta, forse un paio di puntate fa. Praticamente questo è John Francis Rose in arte, e lui si chiama, effettivamente si chiama Giovanni Caputo. Ok. Quando volevo arrivare, ecco, i rapporti padre figlio è un argomento che abbiamo lasciato e trascurato, però è in corso di approfondimento. Perché Giovanni Caputo è una coperta, è una creatura di Nicola Caputo, sicuramente. E perciò c'è una imprinting familiare circa l'amore per la musica, la passione per la musica, per l'arte in genere, e differenziandosi dal padre, staccandosi dal padre, fa il suo genere. Si crea la sua strada. E ogni padre credo che abbia bisogno che il proprio figlio lo superi. Il più bel padre è quello che, come anche l'insegnante, desidera che i suoi allievi siano migliori.
di sé, e perciò sicuramente del rapporto con le sfide, però ci può parlare meglio Nicola, se vuole approfondire o comunque dare qualche nozione sul rapporto con le sfide, non so Nicola. Sì, vabbè, diciamo che in linea di massima, come hai detto tu, diciamo che i figli in genere seguono un po' le orme dei padri e delle madri, pure, no? Ovviamente anche per quanto riguarda le... Io ho anche una figlia, quindi io ho un figlio e una figlia, e in genere insomma si trasmette insomma tra i padri e le madri, insomma, si trasmette anche qualcosa, tipo come la passione per la musica, per il suono di qualche strumento. Sento un rimbombo, non so. Comunque, insomma, non so, forse dipende dal tuo telefono, ritorno, Stefano. Arriva intermittente la voce. No, sento un ritorno praticamente dalla tua. Vabbè, penso che adesso stia bene. E sì, questo dicevo, praticamente, sicuramente noi genitori trasmettiamo la passione per la musica, e ovviamente ce lo trasmettiamo non solo così, diciamo, verbalmente oppure visualmente, ma proprio nel DNA, insomma. E quindi insomma questa vena artistica viene trasmessa, quindi come un qualcosa di genetico, e sicuramente. E allora vogliamo andare avanti, perché abbiamo un po', siamo quasi giunti al capolino. Sì, siamo 49esimo. Da capolinea l'autobus si ferma, deve fare le sosta, l'autista si deve riposare. E certo, e io che faccio l'autista, quindi insomma ho finito il turno e di volta ho trasportato tanta gente, ho trasportato un po' di persone su questo pullman, ho fatto scendere ognuno alla fermata giusta, quella che voleva scendere, e adesso ci andiamo ad ascoltare un'altra canzone di un altro artista, che è Stefano Monteforte. I like it to sleep, I like my bed, bed, bed. I like to sleep, I like my bed, bed, bed. I like to sleep on my bed, I like my bed, I like it to sleep. I like my bed, bed, bed. I like it to sleep on my bed. Boom, bada, bim, bam, bam, bam. Bim, bada, bam, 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 boom. Bim, bada, bam, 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 bam. Right on, day, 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 day. I like my bed, I like to sleep, I like to bed, my bed, I like to sleep, I like my bed, bed, I like to sleep on my bed, I like my bed, I like to sleep, I like my bed, bed. I like my bed.
Stefano Monteforte. Grazie, Nicola. Beh, allora a questo punto devo presentare io una canzone di Nicola Caputo. La canzone di Nicola Caputo. Nicola Caputo, e ce la sentiamo, dai. Ci sentiamo. Una canzone di Nicola Caputo ci vuole. E ci vuole, e adesso per festeggiare, per ridere, e una cosa insomma movimentata, ci dobbiamo ascoltare Uces Mizzavia. Io faccio una pausa anticipata perché okay. Allora buon ascolto e buon divertimento con Uces Mizzavia di Nico Caputo. San Luce senza mezza via, senza c'è senza posta, non facesse macaca, tu curto sanna pilata, con luce sette scassata, senza c'è senza posta, non facesse macchiscia, passi cessa te assata, senza cessa non può fa, casi stiti con la lasca, ma può fa non la pasca, cessa si trova tutto quanto, perché a te non ho una mutanda. Senza luce se mezza via, senza c'è senza posta, non facesse macaca, tu portusa alla pilata, con luce sette scassata, senza c'è senza posta, non facesse macchiscia, fammi non pide, ma non c'è se le adere. Senza c'è senza bossa, prima o poi a cacca, quasi tutto lo avvocato, te le fa una cacata, e tutti quanti a sacca, senza c'è senza bocca un po'. Senza luce e senza via, senza c'è senza posta, non facesse mappacca, tu portusa alla pilata, con luce e sette scassata, senza c'è senza posta, non facesse mappacca. Grazie a tutti. Grazie, molto gentili. E siamo giunti al termine con questa canzone. E non ci resta che salutare tutti e augurarvi una buona settimana. E ci riascolteremo la prossima settimana per una nuova trasmissione, per un nuovo Nico Caputo Show. E vive il Nico Caputo Show, vive il pubblico di Napoli, anche qui dalla Sicilia, un piccolo pubblico stasera perché sono tutti fuori a ballare per il carnevale. Sì, e un applauso anche dal pubblico della Sicilia, dai, faccelo fare, dai. Sì. Ok.
Ok, grazie. Saluto a tutti, tutti quelli che sono lì come pubblico. Grazie. Salutiamo grazie. Wendy, ciao bye Wendy. Bye. Bye bye. Ciao Wendy. Bye ciao. Bye. Alla prossima settimana. Ciao, ciao, ciao a tutti. Allora, buona settimana. Ci riascoltiamo alle prossime. Buon tutto. Ci riascoltiamo alle prossime. Felicità, felicità, felicità. Sì, felicità, felicità per tutti e divertimento, insomma. Cerchiamo di divertirci sempre e in qualsiasi momento e di vivere la nostra vita felici. Ciao ciao a tutti, ciao Stefano, ci ritroviamo la prossima settimana. Ciao ciao. Ciao ciao. Ciao.